signor Domenica. Signore, vi sono molto obbligato. Ah, no, ma piuttosto maledetta canna, ti insegnerò io a far attendere il signor Domenica fuori in anticamera. Ma non è niente. Ah, no, io ci tengo tantissimo alle vostre visite e voglio che vi sia offerto il massimo. Allora, una sedia, anzi, una poltrona per il signor Domenica. No, non occorre, sto bene così. Cosa? Che cosa? Ma no! Una poltrona per allora? Ma poi mi prendete in giro, sire! Bene. No, io non voglio ci sia alcuna differenza tra noi. Signore? Sì? Sono venuto solo per dirvi una parola. Ah, ma signor Don Domenica, come vi trovo bene? Grazie al cielo. Sire. E vostra moglie, la signora, come sta? Soffre di salute. Ah, no. E vostra figlia, Claudina? Come se la passa? È sempre la stessa. E il piccolino Nicolino? Ah, suona ancora il suo tamburello? Fa tutto quel baccano sempre? Più che mai. E il cagnetto, Bruschetto. Sire. Fastidio ai cani. Canucci. Oh, signor Domenica, ma voi non dovete stupirvi se io vi chiedo tutte queste cose riguardo alla vostra famiglia. È perché io tengo veramente. Noi vi siamo tutti infinitamente molto obbligati. Ma la cosa che veramente più mi preme è sapere se voi siete o non siete mio amico. Sono servo vostro, onnipotenza. E così alla buona, volete rimanere a cena da me? Oh no. Oh, via un tozzo di pane, un bicchiere d'acqua, non si nega di certo a nessuno. Ma devo andare a casa. A casa? Beh, allora presto! 4 dei miei servitori con delle fiaccole ad accompagnare a casa il signor Domenica. Ma vado benissimo da solo. Ah, che cosa? Ma ci mancherebbe altro. Voi mi siete troppo caro. Venite qui. Io non voglio che vi succeda niente. Io sono servo vostro e per di più vostro bevitore. Ecco, a tal proposito, se si ricorda. Oh, grazie. Infinitamente grazie per questa visita. Magnifica serata. Arrivederci, saluti la signora. Vamonos, signor Domenica. Come vorrei che qualcuno osasse prendervi a bastonate. Allora vedrebbe il mio padrone come correrebbe in vostro soccorso. Io vi credo, Mario, ma per cortesia fategli fare la Sicuro che sì, non ti preoccupa, E vamonos. di